Parole di colui che aduna, del figlio di colui che espande verità, visione raccontata da uno col quale è Dio e che confortato dalla presenza di Dio in lui dice, io sono il più ignorante tra gli uomini e la sapienza umana è lungi da me, io non ho imparato la sapienza, io non conosco la scienza dei santi, chi è salito al cielo e ne è poi disceso, chi chiuse nelle sue mani il vento, chi ha ristrette le acque nella sua veste, chi ha stabiliti tutti i confini della terra, qual è il suo nome, qual è il nome del suo figliuolo, lo sai? Libro dei Proverbi 30 versi da 1 a 4 Grazie per la visione! Grazie per la visione!